Buon Natale! Auguri a tutti! Auguri di buon Natale a tutti, a tutta Vergato! Ciao, auguroni! Tanti auguri di buone feste, buon Natale, buon anno a tutti! Da questo bellissimo mercatino dei giardini pubblici di Vergato, auguri a tutti, un sereno Natale e un felicissimo Vionira 15! Tanti auguri di buone feste, buon Natale e un felice anno nuovo! Auguri da Marzabotto! Auguri di buon Natale a tutti! Auguri a tutti dall'azienda agricola di Nicola Bellumuri, da Corretta Terme! Buon Natale a tutti, anche buon anno! Tanti auguri di buone feste, buon Natale e anche buon anno! Auguri di buon Natale e felice anno nuovo a tutto Vergato! Vamo là! Tanti auguri di buon Natale! Tanti auguri di buon Natale a tutti! Tanti auguri di buone feste e auguri di buon Natale a tutti! Auguri di buone feste a tutti i cittadini di Vergato! Buon Natale e buon anno! Facciamo gli auguri a tutta la cittadinanza di Vergato e buone feste a tutti! E qui l'Air Club che dà questa notizia di 40 anni di attività dell'Air Club! E auguro a tutti buone feste! Auguri di buone feste a tutti i cittadini di Vergato! Tanti auguri a tutti i vergatesi! E anche buon anno a loro e a tutti i familiari del paesano! Tanti auguri, buone feste e felice anno nuovo della macellaria vergatese! Auguri a tutti! Buone feste a Vergato e a tutti i vergatesi! Auguri! Dalla podistica dell'Umega! Di Vergato! La più completa che se no! Augurone a tutti i paesani di Vergato e i cittadini anche quelli di Cibo Moltovolo! Di un buon anno! Ecco auguri a tutti quelli che ci vogliono bene! Parenti, amici, conoscenti e a tutti i vergatesi! Alpini in modo particolare anche! Ciao! Auguri! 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 E' come se che cosa serve! Esatto! Auguri! Auguri! Auguri la RAI! Auguri a tutti! Molti auguri a tutti! Tanta felicità, tanta pace e salute! Tanti auguri di buone feste! E speriamo di vederti anche il prossimo anno! La famiglia Pezzulli con la moglie Giuliana augura a tutta la cittadinanza e a tutti i nostri amici, anche quelli che non sono amici che li rispettiamo sempre volentieri, tanti tanti auguri di buone feste! E tanta salute! E tante salute! Che è quella che ci vuole! Tanti auguri di buon Natale e buone feste! A tutti i bimbi di tutto il mondo e a tutti i bimbi di tutto il mondo, anche i più distrattiati! Tabangeria numero uno! Auguri di buone feste a tutti i cittadini di Vergato, ai simpatici e ai meno simpatici! Auguri! Ciao! A tutti i cittadini di Vergato, a tutti quelli che abitano a Vergato, auguro un buon Natale e un felice anno nuovo, che le festività ci sappiano portare quella serenità e sappiano esaudire tutti quei desideri che abbiamo dentro di noi. Speriamo sicuramente che in un anno migliore di quello passato. Faccio tanti auguri a tutti i miei compaesani e a tutti i miei parenti e i miei amici, chiaramente. Auguri di buon anno, un anno frizzante e splendente per tutti! Tantissimi auguri alla Proloco di Lavante, in gamma ragazzi! Tanti auguri a tutti i vergatesi! Auguri a tutti i cittadini di Vergato di un buon Natale e di un felice anno 2015! Buon Natale a tutti e ai miei concittadini di Vergato e alla mia famiglia! Grazie! Tanti auguri a tutti i vergatesi! Buone feste! A tutto il paese di Vergato vogliamo fare tanti auguri da parte di Daniela e Ariane. Buone feste, di buon Natale e di buon anno nuovo! Grazie! Facciamo gli auguri a tutti i vergatesi di tante buone cose, un po' di serenità, soprattutto lavoro per chi non ce l'ha! Sì, sì, sì! Proprio così! Speriamo che questo paese migliori! Un bacio a tutti! Tanti auguri ragazzi! Buon Natale! Buon anno! Mi raccomando! Passate un buon Natale! Piacenti! Forza Vergato! Un brindisi! Le feste è l'anno nuovo e chi ci viene dietro! Grazie a tutti e auguri a tutti! Buon Natale! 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 Allora incogliamo l'occasione, la piazza Capitane della Montagna per mandare un augurio di buone feste di anno nuovo a tutti, ai 5 milioni di persone che ci hanno contattato in quest'anno! Buon Natale! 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 come sempre a fare tutto quello che possiamo fare per i cittadini vergatesi, strano che quest'anno siano molto in pochi, non molto, sono proprio pochi, non molti, sono pochi e di conseguenza aspettiamo quest'altro anno per rivederci se saranno di più, grazie e arrivederci, buon anno e buon Natale! Natale! Natale!